Mio padre nacque a Erzsébetfalva, alla periferia di Budapest. Io vorrei che mio padre riprovasse la storia quando gettava sassi sul Danubio profondo e scuro dalle parti di Bura, o coglieva distratto prugne nella pusta vestita di arcobaleni tra mille violini zigani pronti a suonare la seconda rapsodia ungherese di Franz Liszt. Nella stanza eravamo io, il letto e una luce rossa. Proveniva da sotto, facendomi sentire solo, assieme alla mia ombra, imperfetta sul muro. Leggo una sezione dall'Inverno degli anemoni. Mia signora, questo fiore del paradiso, questa stella rossa che brucia d'oblio, ponila nello specchio del tuo petto, così che tu possa vederlo all'alba e al tramonto, cercando la vertigine che ci ha condotto oltre l'orrore del tempo. L'amore non è degli uomini, mi hai detto quella notte, è il regno del fato a scavare le storie nei cuori. Ma ho immagini precise, forgiate nell'ora del risveglio, l'impeto vago dell'adorazione racchiuso nei miei canti. Nulla potrà varcare il mistero del mio fiore. Così, se mi manchi per poco con questo tuo pensiero incavato che cerca forma e trova il vuoto fluire del sogno, il piacere scivola via nel vento che la natura ha imposto ai nostri occhi come un difetto. Ma tu, che senti lo spirito udire le mie parole mentre sogni dissolta nelle fiamme dell'incanto, portami all'istante nuovamente. Non giudicare il vortice che avanza come il mare e destati su queste labbra. Torna onda nella risacca, schiuma come una scala di perle i confini dell'inverno e allieta ancora una volta questo mio pianto mortale.